5,4,3,2,1 e vai, sinistra 4 sporca taglia, destra 4 taglia poco, 80 destri, attenzione prena, tornante sinistro non tagliare, 50, tornante destro non tagliare, occhio esterno, 50, così, sinistra 4 sporca taglia, per destra 4 sporca taglia, subito sinistra 4, in destra 3 sporca taglia, in sinistra 3, 50, destra 2 gira, sporca taglia, 10, sinistra 2 lunga gira, non tagliare, 50, alle piante, destra 2 non tagliare, 100, alle piante in fondo, destra in sinistra 2, per sinistra 4 sporca taglia, subito destra 3 lunga, tieni, 80 destri, alla pianta sinistra 3 sporca taglia, 30, destra 4 non tagliare, 20, destra 3 sporca taglia, per sinistra 3 taglia, 80, sporca, 80 sinistri su dosso, attenzione alla pianta in fondo, destra 3 molto sporca, taglia, 50, sinistra 3 apre, 50, alle piante, destra 3 vai, sporca taglia, 100 a vista, attenzione all'ultimo palo, destra 1 subibio, leva, occhio esterno, 50 a vista, destra 5 rotta, per, destra 4, questa è destra 4, per sinistra 3 sporca taglia, per destra 3 non tagliare, per sinistra 5 vai, 30, vai tutto pieno, vai, destra 5, 50, al cespuglio destra 5 sudosso, 30, attenzione frena destra 3 sporca taglia, per sinistra 5, 50, alla pianta destra 3, contro pendenza, non taglia, 20, sinistra 4, lunga lunga, e attenzione, stai destra, sinistra 4, compressione, 50, vai, alla vigna, la troia, tornante sinistro, non tagliare, 100, frena, e tra 2 gira, occhio interno, occhio interno, 70, sinistra 2 gira, apre, 100, stesso tempo di prima, frena, la pianta frena, tornante destro, non tagliare, 50, da qui inizia l'esposto, sinistra 3 sporca stringe, 30 sporchi, sinistra 4 sporca taglia, 10, attenzione sinistra 3 taglia, subito luoto destra 3, occhio, 30, alla pianta destra 3, 50, al rai destra 3, in sinistra 4, per frena sinistra 3, questa, in destra 3 tieni, in sinistra 2 vai, 50, alla casa ritarda, destra 4, e attenzione, subito brutta, destra 2, molto sporca taglia, brutta, per, sinistra 4 lunga diventa 3, per al vuoto, destra 3, occhio, in, sinistra 4, subito destra 3, 10, attenzione sinistra 2, non tagliare, subito inversione destra, leva, 100, vai, sinistra in destra 5, 30, alla riva frena, sinistra 3, 50, vista, alla vigna destra 3, non tagliare, non tagliare, 30, sinistra in destra 5, 50, destra 4, scompone occhio, 10, sinistra 3 vai, 50, sei a sinistra, rai destra 3, 50, sinistra 3, 10, sinistra 3, chiude alla fine, per occhio destra 2, sporca taglia, questa qua, 2 sporca taglia, in, attenzione sinistra 4, subito destra 2, chiude, 30, sinistra 4, per attenzione frena, sinistra 3 diventa 2, chiude alla pianta, e poi taglia, per, destra 3, non tagliare, per, destra 3, tieni, non tagliare, in, sinistra 2, taglia, sporca, subito tornate destro, scivola, non tagliare, 10, occhio, destra 3, tieni, in, sinistra 2, sporca, taglia, 10, tornate sinistro, per, destra 2, apre, non tagliare, 100 a vista, meglio di 1, alpino, alpino, attenzione frena, sinistra 2, subito tornate destro, dai, 70, frena, tornate sinistro, aggancelo bene questo, per, destra 5, 70 a vista, destra 4, 50, attenzione rai, sinistra 3, diventa 2, lunga, chiude alla pianta, e chiude, chiude la pianta, e chiude, 10, tornate destro, chiude, 50 sinistri, alla casa, destra e sinistra 3, occhio interno, 30, sinistra 2, gira, lunga, chiude, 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 e poi 30, destra 3, vai, non tagliare, 10, destra 3, vai, non tagliare, 50, al muretto, destra 2, lunga, gira, e poi apre, 30, sinistra 3, chiude, non tagliare, 50, al vuoto, attenzione, destra 3, lunga, diventa 2, vai, e poi 80, sinistri, bravo, destra 5, 50, sinistri, attenzione rai, frena, destra, intornate sinistro, 20, destra 3, vai, taglia, 50, su fine DS, 6 secondi meno.